SIOOM! GDUL C'ho... C'ho i poteri! C'ho i poteri! MA... BEGGOLATA! Il potente Dexric, insieme a Dottor Deluxe, affrontavano delle potenti missioni che non potevano limitarsi alla loro potenza, ma erano molto di più! Erano devastanti combattenti che incornavano il nemico, quasi come con un dito me lo infilo despasito! Perché se io esco con una ragazza e trovo effettivamente una ragazza, un cazzo magari più grosso del mio, parlando esplicitivamente senza filtri, succhiarlo non mi darebbe fastidio! Ma... Lo succhio? Ebbene! Puoi mettere il co... nooo! Abbiamo partita! MA CHE È GABRIATO! Oh! Ma raga ma stavo entramo... Ma che foto c'ha, c'ha Marco poi? Gli ha stoltiuto! Vole! Mi piace la mia nuova sedia! Nei miei mani sono qua! Si vola! Si vola! Si vola, la mia è una... una... una revolver cg! Stai tirando fuori Pazzo scatenato Ho mai tradito il team? No Ho passato stamattina 9 ore a farmare Mi faccio una cassa al volo? Provo la tecnica definitiva raga Ragazzi sono un admin Vi volevo avvisare che sta per chiudere il server Per favore fermatevi con gli spari Perché chiude il server e poi perdete tutto Ok Buon fight Due minuti raga Due minuti No come fra 5 secondi raga Perdo il loot Eh no ma Rinasci subito lì domani Eh vabbè Eh però loot non lo perdi in teoria Non lo perdo il loot Sto male il giorno Ma riavvio adesso Non riesco ragazzi C'è un continuo autoblock di merda Non è fallo Non è fallo Non è fallo dio ca Non è fallo Sto caricando eh Eh zitti nella torcia Non piglio un coppino Non manco Antonio caccia caccia Antonio in tuo gruppo Otto fu Un sacerio caccia Sto un coppino Quattro Puoi Venire Nel Mostro Mostro Ma sei buono raga Ma sei buono Adoro sei nel lago Sei nel lago Mi vedo Allora vieni come fai Ma chi ti ha molto Amico Oh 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 No aspetta Nel senso che Lucy vorrebbe un maialino come questo no che lei vorrebbe un maialino come questo serina sei venuto cara ai d'armi vero maestro ma affaticava mi scusi il capo predicazione E appunto quel bianchiccio e quel verdogno rostrano Credo di essere vicino alla base di qualcuno Eh decisamente sì Però c'è scritto sex sopra Io me ne vado Eh voglio prima almeno avere una tromba Sai per poter fare il mio mestiere Sto figlio di puttana Jack Settimo sei un figlio di puttana Di merda mi stai sul cazzo Devi morire sei un figlio di troia Vieni qua a testa di cazzo Un coglione figlio di troia Vieni a prendermi figlio di puttana Ti taglio la testa e ti infilo E ti cago nel collo Pezzo di merda Cagasotto maleducato di merda Bastardo infingardo Essere ripugnante Ciao pitti Cosa fai? Stavo combattendo con le spade Salute Ciao Pronto mi senti eh? Parlo Parlo col MOBA? No chi è che parla? Ho chiamato mafia Non è il MOBA? Vuoi fare false informazioni? No lei No assolutamente Qui sta chiamandomi la godo mafia Forbacco Vuoi false informazioni? Grazie grazie Non ho comprato nulla Grazie Porco boio ragazzi Ma questa è matta Porco boio ma questa qui è matta No stia iniziando a leggare il server Per favore Mi sento uno Mi sento l'ammazzato Ok Mi sento uno l'ho fatto Ti impesso quella casa? No sotto Praticamente appena entri nel portone a destra Ok Tra il primo e il secondo edificio Scando 65 Numero dell'amore Ma è open Ma si ma il copone è open È open È open Si può entrare Sapete cos'è questo? Si Trovo un attimo i nomi per vedere la cosa Ench dai No perché tanto ormai ci conosciamo e ostruiscono Mannaggia in serio Che stupido Ah regà No no regà Regà Guardate che cos'è successo tra Pop e Hernandez Ragazzi Avete visto Pop e Hernandez? No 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 Glieli vendo io dopo a Dario Moccia Che vuole fare un attentato a degli amici Che ti sta tirando delle frecce? Addio Gabbo Mi dispiace Non so se sei nuda Per me è un problema Ok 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 Non guardate il culo Io l'ho guardato per un attimo Ho sbagliato Non lo farò mai più Ok Ciao Stellina Adesso sembra che l'ho fatta apposta E Vorrei vedere una Eeeh Ma è vivo? No Eh lo sapevo Scusami Non lo sapevo in realtà Non lo sapevo Ok Praticamente Ok Sei tranquilla Vai vai piangi Ci devi piangere piangi Non ti preoccupare Ti levo anche allo streaming Se ti vergogni Praticamente Il 2020 Si è portato anche il mio cagnolino Qua la sbancamo Qua la sbancamo Uuuuh No vai il prossimo cartello Si è un Si è un Si è un Frate Si è un Omae Omae Sama Ma chi l'ha costrito quello Quello che compone buona musica New York Anua Qua c'è sta un simbolo strano Vero amico No qua non mi puzza Se vava